Salve a tutti, sono Simona Vignali, naturopata nutrizionista, sono direttrice della Scuola di Salute Naturale e ho fondato un sistema di cura naturale che si chiama Naturopatia Funzionale Integrata. Credo che la salute debba essere a disposizione di tutti, soprattutto la salute naturale, proprio perché funziona. E per questo ho molte cose da dirvi. Ascoltate. La videopillola di naturopatia di oggi riguarda il bruxismo. Significa stringere forte, serrare o digrignare i denti ed è un fenomeno che avviene soprattutto di notte quando una persona dorme e spesso non se ne accorge. Può provocare però delle conseguenze molto spiacevoli come la retrazione delle gengive, l'allentamento o la perdita dei denti e sicuramente molte tensioni e dolori al collo, alle spalle e alle braccia. Dal punto di vista simbolico, il bruxismo può colpire delle persone che non si sentono sicure di loro stesse e quindi hanno paura e vivono molta tensione nell'affrontare le sfide della vita. La naturopatia consiglia di assumere dei gemmoderivati di tilia tomentosa e ficus carica durante il giorno e prima di andare a dormire degli estratti di valeriana e passiflora. È molto importante non assumere zuccheri o eccitanti come caffè o tè almeno 5 ore prima di andare a dormire. Ci sono poi due sistemi naturali molto efficaci per contrastare il bruxismo. Il primo è effettuare un automassaggio alla sera prima di andare a dormire con olio di mandorle ed olio essenziale di lavanda. Massaggiare delicatamente e dolcemente il viso per 5 minuti. Questo aiuta a sciogliere le tensioni e quindi non doverle scaricare poi durante il sonno. Il secondo sistema sono i dispositivi tecnologici naturali della LifeWave, sono come dei cerotti che si applicano su alcuni punti del corpo, segnati dall'agopuntura, come per esempio il punto rene o fegato del piede o altri punti sulla testa, che inducono fin dalla prima applicazione un sonno molto rigenerante, molto rilassante, che non permette di sfogare le tensioni e alla mattina ci si sveglia molto più freschi, riposati e sicuramente non si sono stretti i denti durante la notte. To make a world go round when your rules and no fakes, love will be